Ah c'è il Merc Beh ma si mette il Merc easy tutta la vita Sono solo ranked Ah mi sono uscire Sono fortissimo Ma c'è il bump Ah non c'è il bump Boom Chi è il più forte Chi è il più forte Boom C'è il doppio tocco Sono troppo forte C'è il più forte Boom Doppio tocco easy Boom No ho sbagliato mi sa Eh si vabbè Mio compagno è fortissimo Guarda che tattica Guarda che è triple Guarda le dribble Guarda le dribble Non me l'ha parato Facci Boom Niente Piglielo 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 No Ah scemo Air dribble Jump reset Mamma Io ce l'ho sul telefono Stato all'account IP games Oppure C'ho l'account IP games collegato Ma sono fortissimo Questa che lettura Non c'è neanche il replay Ma non ce l'ho È tipo automatico Non ho capito la domanda Spero arrivo su Jump reset Sono troppo No no Io sono troppo Io non parlo più Perché questo non è più abilità Questo è talento Prendo il jump Salto di qua Lo dunco così Mamma Backpass Compagno Backpass Tranquillo è tutto calcolato Spariamo tutto Dai che è un pinch Ti prego segnala Massaggio di pinch Questo è il mio gioco Questo è il mio gioco Il mio giocatore è lui Ma capito un c***o Devo prendere il jump Salto subito Ce l'ho Non l'ho preso Oh Non si può niente contro di me Non si può niente Open Ma di quelli open Non le sbaglio I miei compagni Che Sei una bestia Ma sei fortissimo Ups Ho sbagliato Passamela qua Siamo fortissimi Ti prego tira Non c'era il flick No No Ti prego di me che è fuori Ok No Vai Spacca in porta Ups Me la botto via sopra Per ogni volta Non è giusto Jump reset No Ha fatto un doppio jump reset dunk Cioè Gli ho rubato il gol Un altro mail Questa è una gara tra titani Lo posso Volevo bampare ma Il pallone è qua 3 o Il mio compagno è fegato Questa bestia Una cosa ha fatto il mio compagno La con si busta una bronzata Sì Tutti bustati Tutti bustati Boom What Ah che ha un problema Ma allora che serve in suo gioco No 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 Allora se partiamo in svantaggio È un problema A po' Boom Inci penso io A vosotros Il compagno è fortissimo Fortissimo La tira lui al centro Si è avventata direttamente Però Diciamo che il compagno Ha pensato di fare un po' di freestyle Ma che parata Scarpina dorata con l'italiano Dobbiamo massacrarlo allora È il stato solo all'infinito In aria Penso di sì Smettiamo il suo tocco Boom E boom Ce l'avevo Ce l'avevo Prendiamo l'alta John Pree Aspetta Passavola qua No No aspetta Compagno Compagno Piano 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 Panicare Ok Vengo content Jump reset Freestyle Se ho detto ti faccio segnare così Beccati sto goal Dov'è andare a richiesta? Non so come Mi dovrei chiedere l'auridi Se potremmo andare a richiesta Non problema Non dovrebbe esserci limite Jump reset Non penso che sia un limite di richiesta Se ci sono limite accetto solo i sub Dobbiamo vedere Se non ci sono limite di richiesta accetto tutti Se ci sono limite do preferenze Precedenza ai sub Macchina Ma ci sono hitbox diverse Oh Mi sono segnato mi sa Attenzione vedo difficoltà a sta partita Boom La sono tolta La sono tolta Ripple Jump reset Ora che rank siamo? Quindi ovviamente tutte Siamo in una win streak assurda Argento 1 Argento Ok ce ne è da 2 a 2 Ora buono Un po' di Vediamo il jump da qua Jump reset l'ho preso Vabbè ho sentito lo stesso No si mettiamo tutto Che me ne fumo Dietro Aiuto io compa A posto Tranquillo Dove ne hai chiesto tu? Sei una bestia Tarkin Sei una bestia Vai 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 mio compagno Vai mio compagno C'è il jump Sono fortissimo Sono troppo SSL SSL minimo Ma non si è mai visto quanto sono forte Mi sta fregando sto qua No L'ho tirata fuori Il bump sarebbe molto più difficile No il bump sarebbe una cosa ridicola È troppo piccolo il campo Metti il bump e finito il gioco Non ha senso No C'è tu Bravissimo Ho preso il jump Ho preso il jump No Per le richieste d'amicizia Questo la segnerà a me Ma questo non ha capito niente Guarda qua No Sono troppo forte No l'aftershock no Userò il merc Ma non l'aftershock C'era lui Lascia lui No li la tolgo Prendo il jump Ci vado di nuovo sub Fake Messa fuori Vai tranquillo No Vabbè si è impegnato E' un pinch Ma sono fortissimo Ho pinchato Si può pinchare Ci sono i pinch Non c'è il dunk Ma dicelo Uh invece no Invece si Ma l'ha parata lui Mi ha estendato il Se vuoi anche fare il reset E ti ricarico tutta la barra del boost Ah si Siamo al 104 Quanti ce ne sono Fino al 105 Tutti i rank sono da 1 a 5 Dark Bentornato Questa rimbalza verso su Andiamo di qua al doppio tocco Ho preso il jump Non ti preoccupare Ho preso il jump Lo satero ho detto Non ti preoccupare Ho preso il jump Se ti dico Non ti preoccupare Ho preso il jump Il pallone diventa colorato A un certo punto Dipende dalla velocità Qui va Ma è fissato questo qua pesante Ma va Tanto per confondirli Panto per confondirli un po' E poi l'abbiamo Ti ha tolgo a quello Non ti preoccupare C'è il jump Contro C'è C'è Bu C'è Bu Bu Ups La paro La paro Spacchettamento epico Ma già ce l'avevo questo Che vuol dire Troppo forte Doppio tocco Puoi vendere le cose Che non ti piacciono Ah buono Perché c'ho già un doppione Mi piace troppo forte Nei pinch Ho preso il jump E c'è il doppio Guarda qua No La parola è più bassa Il 9v1 Ho giocato soltanto Il 2v2 Non lo so Andiamo su da qua Andri a occupare Ci facciamo da Spacchettamento epico L'SLK Ok tranquillo Non c'ho boost Quindi devi Non devi Picciare Nel portarù Continua a dire C'è un piuoto gol Che gol Giorgento 3 Vabbè ma ci sta E' uscito ora il gioco Quindi piano piano Sono bellissimi Perché importa Pinch col compagno Ma non importa E' vero il pinch Ma il colore quindi Dipende da quante oltre Da quanto il pallone va veloce No? Al solito Come sul rocket Dipende da come la prendi Quindi non dà la potenza Che dà il pallone Preflip Controllo E flick Ma il pareggio si può fare Cioè c'è il pareggio Non ci sarà mai il pareggio Questo lo dà ancora Ti prego Mettila dentro Sì sono fortissimo Oh che infame questo Tappo No Fortissimi Se non mi fa piacere Non ci siamo le demo Non ci devono essere Non ha senso E' un campo piccolissimo Con tutte le macchine Ammassate Le demo non avrebbero Niente senso Pinch Niente pinch Questo è un problema Non c'è il jump Mamma che parata Ci arrivo Con il jump Sì che ci arrivo Meno male no Oh Tienela su Te l'ho tirata su Ti prego tirala Ai Mamma che ti Edda Che parata era quella Fai la parabola Fai la parabola Sì c'è il wipe dash Sì Avete aspettato un po' Peccato Mamma Che parata Eh La parata quello La parata quello Non ti preoccupare Questi mini pinch Jump reset Double dash Siamo la cosa migliore Del mondo Sono pazzesco Ok ok Allora Ma che È successo Non so Escelo Penso Sì sì Escelo a voi Guarda quell'operata Che ha fatto No Sbaglio No no Pure lui Che Allora Vai tu Ci arrivo Ok con lo squishy Siamo in jump reset Adesso devi sfondare Il merc Il merc è alla cosa C'era Devi toccarla Al contrario Mamma che tiro No nei pinch sono troppo forte Questo gioco Fonky Fonky Grazie a tutti